C'è una parola in coreano. Inyan significa provvidenza o destino. E tu ci credi? È solo una cosa che dicono i coreani per sedurre qualcuno. Un romanticismo intriso di nostalgia scandito dal tempo che passa, inesorabile come nel cinema di Wong Kar-wai, un minimalismo sentimentale che sembra prelevato nelle sue rarefazioni dai film di Richard Linklater. Eppure Past Lives, ammaliante e semi-autobiografico film d'esordio della drammaturga Celine Song, si affranca dai modelli a cui pure attinge in virtù di una riuscita sintesi tra forma e contenuto, un equilibrio ammirevole fra storia e immagini, rigenerativo di atmosfere sospese e intervalli del cuore. Due fidanzatini che si ritrovano dopo vent'anni e scoprono di essere fatti l'uno per l'altra, mentre io sarei il malvagio marito americano bianco che ostacola il destino. Le vicende di due studenti, che tra i banchi provano una reciproca simpatia ma devono separarsi perché la famiglia della ragazza si trasferisce da Seoul a Toronto, sono riassunte in flashback in tre atti. Un rapidissimo prologo, ambientato ai giorni nostri, in cui lei, sposata con uno scrittore americano e residente a New York, riceve la visita del compagno di scuola di allora. Il tuffo nel passato, a 24 anni prima, al tempo dell'adolescenza in Corea, un ulteriore valso in avanti di 12 anni, al momento in cui i due giovani si ritrovano, si riparlano, comunicano via Skype per poi sospendere le videochiamate e procedere ciascuno in diverse direzioni. Infine, ancora 12 anni dopo, il ritorno alla contemporaneità. Volutamente trattenuto e inespresso, Past Lives lavora sul non detto, vive di un crepuscolarismo affettivo che scandaglia gli stadi di un sentimento sbocciato, cresciuto, smerrito e ritrovato, mai esplicitato ma riverberato in tutte le sue sfumature. Intimo e sottilmente estruggente, il film di Celine Song pulsa di turbini emotivi sottaciuti e di silenzi eloquenti, una gamma di sensazioni impalpabili che avvicinano e allontanano senza sosti due protagonisti assai efficaci, alimentate da una regia dall'apparente semplicità, ma attenta ad ogni dettaglio, con carrelle ateriose e panoramiche avvolgenti che insieme ad evocative rintocchi musicali riempiono ogni sequenza di segreta poesia. Si è fatto 13 ore di volo per venire, non ti dirò di non vederlo, non posso. Sospeso tra provvidenza e destino, Best Lives dunque riflette su come le nostre vite siano modellate da coloro che amiamo, come due alberi in un vaso, si dice ad un certo punto nel film, in cui le nostre radici devono trovare il loro posto.